Ti voglio bene anche se. Mini brontola. Si sente piantagrane e prepotente. Getta i giochi, rompe, abbatte, grida, strilla, scuote e sbatte. Picchia, spacca, sfascia, scassa, sbraita, strepita, fracassa. Finché Maxi entra e chiede. Oh, perbacco, che succede? Sono un mini piantagrane e nessuno mi vuol bene. Dice Maxi, mini mio, ma con te ci sono io. E lo sai, ti voglio bene, anche se sei piantagrane. Chiede Mini, anche se fossi un orsetto sbranaossi, mi vorresti ancora bene? E staremmo ancora insieme? Dice Maxi, certamente, tra di noi non cambia niente. Che tu sia un orsetto o no, io per sempre ti amerò. E se fossi un grande insetto, mi daresti ancora affetto? Dice Maxi, certamente, tra di noi non cambia niente. Che tu sia un insetto o no, io per sempre ti amerò. Ride Mini più tranquillo. E se fossi un coccodrillo? Nel mio abbraccio forte e stretto, ti terrei andando a letto. Coccodrillo oppure no, io per sempre ti amerò. Ma l'amore si consuma se si scolla, si riattacca, se si rompe, se si strappa, poi si aggiusta, si rattoppa? Dice Maxi, non lo so. Quel che penso io, però, è che sempre ti amerò. E se finisco io, e se finisci tu, allora anche l'amore non ci sarà più? Oppure lui resiste? L'amore sempre esiste? Maxi prende Mini tra il caldo delle braccia e sulla notte immensa, stringendolo, si affaccia. Guarda come brillano le stelle nella notte, benché molte di loro da tempo siano morte. Finché le stelle splendono nel cielo buio e nero, l'amore sarà vivo per sempre e per davvero. Fine